Duccio Vernacoli, un paroliere di origine toscana attivo negli anni 60 e negli anni 70, che ha composto un songbook di canzoni tradotte in italiano dall'inglese, quindi prendeva grandi successi di lingua anglosassone e li traduceva. Però non tutti, sì. Però non tutti sanno che Vernacoli ha avuto una parentesi jazz, di questo non abbiamo mai parlato. Io approfitterei di Coco Cantini per ascoltare la sua versione di coltraniana memoria di My Favorite Things. Ah, quella di che a Radio 3 conosciamo Radio abbastanza 3, sì. Bene. Sì. Questa parentesi jazz culminò con l'esibizione a Perugia alla sagra del cioccolato al lardo, sì, particolarmente famoso perché si scioglie in bocca. Vabbè, sì, esatto. Lo vogliamo ascoltare subito, direi. Si intitola A me mi garba. Sì. A me mi garba, schiantammi su prati e pongo zammi di mille gelati, la finocchiona inzuppata in te. Le son le cose che garbano a me. E poi mi garba strizzare gattini, contammi i buchi che c'ho nei arzini. Spegni la radio se l'è Radio 3. E le son le cose che garbano a me. I cantuccini con la salsa verde, e poi per strada per stare du merde, fare il risucchio bevendo il caffè. Le son le cose che garbano a me. Se son triste, sciamannafo, e per me non ce n'è. Pensa alle cose mi garban di più, tipo tagliere giù con te. Benissimo, Duccio Vernacoli. Fantastico. È dura, eh? Ebbe molta sfortuna. Lo consideravano volgare. Ah, volgare. Lo considerarono volgare. Questo gli disse la RCA, pensi.